Venezia vive domenica una delle sue feste più sentite con una lunga tradizione alle spalle. Nel giorno della festa liturgica della solennità dell'Ascensione ci sarà anche il rinnovo dello storico sposalizio di Venezia con il mare, segno simbolico di perenne alleanza e rispetto della città, con tutte le sue acque, mare e laguna. Una festa perciò ancora oggi molto attuale, un momento simbolico con il lancio del sindaco dell'anello in acqua. Domani infatti non avremo più il Bucintoro, ma al suo posto ci sarà la Serenissima, non avremo più il Doge, ma al suo posto ci sarà il sindaco di Venezia, accompagnati da un grande corteo di imbarcazioni tradizionali a remi, tipiche veneziane, con partenza alle ore 10 dal bacino di San Marco, raggiungeremo quel luogo, esattamente quel luogo in cui ogni anno si ripete questo sposalizio, questa promessa. E con la famosa frase sposo te o mare, in segno di vero e perpetuo dominio, il Doge lancerà l'anello. Il significato è un po' diverso perché quelle acque che hanno sempre protetto la nostra comunità, come fossero le mura della nostra città, oggi hanno bisogno della nostra protezione. Primo atto della giornata sarà il gemellaggio di Venezia quest'anno con la città di Palermo, poi il corteo acqueo con tante barche a remi e in testa la Serenissima, le regate, i mercatini e tante altre iniziative. La Santa Messa nella chiesa di San Nicolò al Lido di Venezia sarà presieduta dall'arcivescovo emerito di Udine, Monsignor Andrea Bruno Mazzoccato, invitato a presiederla dal patriarca Francesco, impegnato a Roma per il Giubileo delle famiglie. Quelle acque che hanno sempre protetto la nostra comunità, come fossero le mura della nostra città, oggi hanno bisogno della nostra protezione. E quindi saremo noi a garantire e a promettere con quel lancio dell'anello di proteggere chi da sempre ha protetto Venezia.